Nuovo sopralluogo questa mattina negli uffici comunali di via Beneficenza Mendola a Favara da parte dei carabinieri della tenenza di Favara, degli ispettori dell'ufficio prevenzione dell'ASP, dei vigili del fuoco di Agrigento e di altri enti per accertare l'idoneità e la sicurezza per dipendenti e utenti. Lo stabile che ospita l'ufficio anagrafe, lo stato civile, l'ufficio elettorale ed altri uffici comunali è stato momentaneamente chiuso al pubblico per consentire un'ulteriore ispezione da parte di carabinieri e tecnici. Un primo controllo ispettivo era stato effettuato lo scorso 27 aprile con gli uffici comunali di via Beneficenza Mendola che non sono risultati perfettamente a norma. Furono accertate infatti violazioni in materia di salute e sicurezza dei luoghi di lavoro, con l'applicazione di sanzioni amministrative per un ammontare di oltre 90.000 euro a carico del sindaco di Favara, che è il datore di lavoro. Tra le violazioni accertate, l'omessa valutazione dei rischi e di conseguenza la stesura del documento valutazione rischi, DVR, mancata informazione e formazione dei lavoratori, omessa designazione del responsabile dei servizi di prevenzione e protezione rischi, l'omessa nomina del medico competente e di conseguenza la mancata sorveglianza sanitaria sui lavoratori. Lo stabile di via Beneficenza Mendola è di vecchia costruzione, un palazzo baronale che ha ospitato oltre 50 anni fa anche la caserma dei carabinieri, per alcuni anni anche una scuola elementare, poi la chiusura, una sommaria ristrutturazione e quindi lo spostamento di alcuni uffici comunali ad opera della precedente amministrazione, determinato dalla politica della dismissione degli affitti e l'uso degli edifici di proprietà comunale, senza forse un adeguato intervento di ristrutturazione e adeguamento alle normative di sicurezza. Con il nuovo sopralluogo di oggi non si esclude che lo stabile possa essere dichiarato totalmente inidoneo e chiuso, con gli uffici che potrebbero essere trasferiti in altra sede.